Oggi sono qui, vedo gli uccelli sfrecciare nel cielo, fiori sbocciare, la vita scorrere inesorabile intorno a me. Sento il mare sulla mia pelle, onde si infrangono sulla mia anima, la percuotono e il sole mi regala le sue calde e morbide carezze. La terra mi accoglie con le sue materne braccia, ma tutto questo non esiste se la sola cosa che conta non è qui, accanto a me. Tu.